non avete deciso di andare villo mio ma mai non so via donare pensamento ma mi ci devo andare mi spiegherò da me ma mi ci devo andare cosa altro so che pensi di studiare e ma mai fai di questo bello piano provo curare come posso dicere di imposto e se venga poter raguare Vino mio sti male dai non pranzi Vino mio sti male non sei salvato da partire ma che adesso sta compagno spera dai dai per andare rotto no Gesù Cristo mio no dai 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 ragazzi voi si Polpay non trucca ma dai se non fai una promettezza se ne farai faraiwork Bill ma Grazie a tutti. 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 a tutti.